clown è distanza, è doppio, è paura, è altro da sé, è ciò che non conosci. Il clown è una maschera, ma è più che una maschera, è quel cerone che ti attacca sul volto, come in una nota canzone, il mal del buffone, in cui tu ti nascondi, nascondi il tuo io. Il clown è più di una cosa, il clown è quella maschera che ti mette il sorriso sul volto e la lacrima sulla guancia e i capelli verdi in testa scombinati sulla testa calva, però è ridicolo, drammatico e fa paura, il clown è quella bestia col sorriso, il naso rosso e i denti aguzzi. Il clown è Joker, il Joker, ovvero quell'essere che vorrebbe far ridere, ma fa spavento, è distruttivo dentro di sé, porta dentro il rancore della difficoltà, del difficile, del lontano, del doloroso, dell'abbandono. Lo porta dentro di sé fino a quando questo dolore esplode. Il clown fa paura. Il clown fa, vai al circo, ridi, poi vai a casa, lo sogni e fa paura. Il clown è tutti noi. È tutti noi quando ci accorgiamo che c'è qualcosa di non detto dentro di noi, quando ci guardiamo allo specchio e vediamo senza capire come. Che alzando il braccio destro, il nostro specchio alza il braccio sinistro, è il nostro alter ego, è tutto ciò che noi non siamo, che non esprimiamo, che teniamo affossato dentro, che schiacciamo dentro, è tutto ciò che viene schiacciato, compresso, represso, prima o poi si allarga, si esplode, viene fuori. A volte lo riesci a trattenere. Un naso rosso. Quando hai il naso rosso addosso non sai più se tu sei la persona normale, triste, che non ha ben chiaro che cosa è, cos'è la realtà che lo circonda, cos'è lui stesso che si mette un naso addosso, oppure se la tua realtà è essere un clown che ogni tanto si toglie il naso rosso, perde il sorriso e diventa se stesso, in un misto di angoscia e paura, in quel io superio che si separano e non si riconoscono e vanno a un conflitto. È per questo che il clown fa paura. Che è dentro di noi e viene fuori con il naso rosso, il trucco, il cerone e viene fuori quando dormiamo e pensiamo senza filtri e quando l'inconscio prende il sopravvento. Il clown è It, il clown è Joker, il clown è tutto ciò che non comprendiamo, è questa realtà strana che ci circonda in cui non ci sono più certezze, non c'è più umanità, non c'è più niente. Il clown non è il nostro vicino di casa o il personaggio strano del circo, il clown siamo noi. Il clown siamo noi.